Con Daniele Gabriele, allenatore, anche giocatore per la Roma, questa sera portiere, sei stato baluardo, è stata una partita comunque sia difficile, anche perché è vero le motivazioni sicuramente contano, loro non si giocavano nulla, voi sì, però c'era magari un po' di tensione, poi dopo il primo gol vi siete sciolti. Sì, guarda, per questa squadra farei anche il portaborracce perché sono 9 anni che ci gioco e sono 9 anni che do tutto, penso, per questa squadra, come i miei compagni che stasera erano con me. La partita fortunatamente è andata come speravamo, anche se inizialmente, come dicevi tu, molto difficile fare gol, il solito palo che prendiamo, non riusciamo a metterla dentro, poi sul 2-0 forse loro si sono un po' aperti e abbiamo portato a casa i 3 punti che era una cosa fondamentale. Erano la cosa fondamentale nel corso della stagione, non sempre è andato così, magari vogliamo fare un piccolo commento alla regular season e poi una domanda invece sui playout. Una regular season in cui forse ci si poteva aspettare qualcosa di più dalla Roma? Sicuramente sì, sicuramente dovevamo fare qualcosa di più, eravamo partiti con altri obiettivi, però al termine del girone di andata penso che avevamo già compromesso in parte quello che era il nostro cammino poi verso il playoff. Abbiamo cercato di recuperare nel girone di ritorno, ma siamo incappati in una serie di risultati negativi che hanno compromesso del tutto le nostre possibilità e che fino ad oggi ci hanno comunque impegnato nella lotta al play-out. Penso che forse questa rosa potesse meritare un playoff, però oggi siamo qui, ho detto prima dell'inizio della partita che le 29 gare che avevamo giocato fino ad oggi non contavano niente, questa era la nostra finale. Siamo riusciti a vincerla, adesso ci aspettano altre 2 partite contro una squadra che penso sia il Tony Ponzi, che conosciamo benissimo, una squadra che non molla fino all'ultimo minuto, sarà un play-out bellissimo. Ok, l'hai anticipato esattamente, sarà il Tony Ponzi anche perché ci arrivano risultati da una partita che sta terminando, l'altra qui del Circolo Sport City, dell'altro campo l'Italia sta battendo 5-1 il De Angelis, quindi probabilmente sono arrivati 3 punti per l'Italia, quindi il De Angelis resta in quella posizione e anche il Tony Ponzi sarà la vostra prossima avversaria, due squadre storiche di questa Lega Calcio 8. Purtroppo una delle due ci abbandonerà, vorrei magari entrare un pochino più nello specifico sulla partita, che partita vi aspettate, una squadra che sicuramente conoscete benissimo. Sì, come dici tu, una squadra che noi conosciamo molto bene, una squadra che affrontiamo da anni e con la quale abbiamo una sana rivalità, che però sicuramente, come ti dicevo in precedenza, fino alla fine non mollerà un centimetro rispetto a noi, sarà una partita bellissima combattuta fino alla fine. E chi ne avrà di più, chi avrà più voglia di rimanere in Serie A sicuramente vincerà. Perfetto, un grazie a Daniele Gabriele.